Romani! Oggi è il giorno tanto atteso! È il giorno nostro! Perché oggi è oggi e domani sarà ieri! E voi spostà! Ma ieri è troppo tardi per rimanare dopo domani quello che potevo fare oggi! E fra tre giorni fa potremmo ripensare oggi come nuovo domani! E fra l'anno ripenseremo un anno fa che poi sarebbe oggi! E andiamo! Oddio che imbarazzo! Per fortuna che il cavallo è marrone! Oggi è il giorno che non ci stanno sconfitte! Non ci stanno manco i garci da rigore! Oggi non ci stanno romanisti! Né laziali! Oggi ci stanno i romani! Daigazzo! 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 Noi! Noi!